Ciao, Monella! Tu fai la Monella, spai? Sei brava o sei Monella? Cosa sei tu, Monella o brava? Sei brava tu? Sì o sei Monella? Secondo me sei Monella! E dici che sei Monella allora? Sì, Monella? Monella! Che ci vuoi dire tu? Che ci racconti? Che mi racconti tu? Che sei Monella? Sì, Monella! Dove vai? Dove te ne va? Dove vuoi andare? Monella? Sì, Monella, Monella, tu! Ciao, Monevado! Ciao! Ciao, Monella, Monevado! Ciao! Ciao!